Allora sono in tangenziale ad Atene, adesso vado al negozio dainese Megastop Bazar dove c'è un ragazzo che mi segue su Instagram e che anche lui ha un Fazer 800 Ci sono altri mezzi importanti Comunque la cosa che mi fa più ridere, piuttosto mettono la mascherina ma non il casco Cioè hanno più paura del Covid che non una scivolata in moto Ciao, hai parlato inglese? Si Hai appena arrivato? Si, da Milano Wow Andreas Con il padre Giorgio Come sei? Oh mio Dio Hai appena arrivato? In questo momento Come sei? Fine, bene Hot Surprise Questo è il mio nuovo lavoro Nuo lavoro Ok Una grande storia Si, ora è molto buona Quindi se ho bisogno di vestiti, devi arrivare qui? Si Ok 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 Grazie molto, grazie. So, tomorrow morning we will talk again. Ok, ok. See you tomorrow. Yeah, yeah, yeah. Ok, you are crazy. Because my father has a little problem with the struggle. I lost power after 7,000 so I first reaction, shock. I put this I put the original again. I know, I know. I understand. Because I take my second moto. Ok, ciao buon lavoro, good work. Ciao, ciao. See you, ok. Buon lavoro. Ragazzi, un altro fuzzer. No, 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 no. Abbiamo anche lo stesso cupolino della Puig. Eh, lo so, lo so. Qua c'è sempre traffic. Vieni su, come. Do you sleep good? Tutto good, good. Yes. Bene. I am hungry. Quindi io sto mangiando. Good. I'm full. I eat, I eat coffee. Ah, ok. Don't worry. Ok, ok. You drive? No. With a... Ah, ok. I've just arrived in the sea. For casca. For casca. Uh huh. Helmet in italiano. Casco. Casca in Greek. Ah, casca. Yeah, yeah. Frappe. Yo. But why you drink? Drink. Eh, very good. Eh, very good. Allora, yesterday I mount the last video on YouTube. Where I... And... I ask... After, during the travel... I... Eh, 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 eh. E poi io torno su... E... Saturday I think I take the boat. No, I don't sleep. No, no, I'm sleeping bag and me to pass the boat. Molto bene, di nuovo mi fermo Adesso andiamo a piedi Sì, insieme Ok, si piega Mamma mia Mamma mia È spettacolare Vai di jump Ok Madò Le targhe in Grecia Si usa metterle così No, è perfetto E tu lo sai No Mi sono ok Tu sei legale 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 Ok Non c'è problema con la polizia Ma questi stickers in Italia sono illegali Questo, questo, questo Questo è dal governo Tu sai Tu sai, ogni due anni C'è la tua moto C'è la tua moto Se è ok E lo mettiamo Ah Ok C'è la mia moto In 2023 Ah ok The revision Sì Andiamo Andiamo Quindi questo è un altro tempio This is another temple of Apollo A lot of Apollo C'è Apollo Yes And built a lot of temple Yes And Zeus And Hephaestus A lot Delphi Delphi Yes, a lot Ah ok He was a rich man Apollo No, a god The Greek god Ah ok Espresso freddo In Old Town of Corinth Ok Hans Italy Allora, questo Fazer Ha una Miv suono Un polino della Poig In carbonio Do you wrap it? No, I don't know Oh, is original? I don't know Maybe Le manopole sono in gold Come quelle mie Regolabili di qua I paratamponi Su cui metti i piedi Come lo faccio io I change this one Ah ok Bobina Yes, Bobina I have problem When I was Have a problem It's working 3 cilinder Yeah Yeah, like me Like me Andando sul castello E adesso c'è un po' di sterrato Ora siamo arrivati al castello Costantin Thanks a lot Thank you My crazy Italian friend For coming here Crazy Fazer friend Crazy Fazer friend Ok Ok Always remember You have One Fazer brother Yeah Don't worry So If you Come in Milano You can call me And I will find you We can Make A round With Two Fazer Ok Ok Da questo video è tutto Lasciate un commento E iscrivetevi al canale Ciao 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 Ciao